Il timore di una figuraccia per 20 minuti nel corso dei quali la Paffoni ci ha capito davvero poco contro il fanalino di Coda Livorno ancora a 0 punti in classifica. Poi nella ripresa grazie alla Verve di Bruni e Arrigoni doppia doppia per entrambi 21 punti e 10 assist per il play arrivato da Barcellona Pozzo di Gotto 24 punti e 10 rimbalzi per il lungo milanese. Così nel secondo tempo la Paffoni ha cominciato a carburare, ad assestare i colpi giusti a Livorno che ha prima barcollato e poi ha ceduto di schianto. Comunque una squadra quella della Libertas che così com'è sicuramente potrà togliersi delle soddisfazioni e perché no essere anche la mina vagante delle ultime 10 giornate di campionata. Sicuramente non una squadra remissiva come la classifica potrebbe far pensare. Dopo l'avvio 5 minuti senza segnare per la Paffoni che va subito sotto 9 a 0 con solo Perto e Mastrangelo grandi protagonisti. A suonare la sveglia ci pensa Bruni con una tripla ma soprattutto con 3 assist e la Paffoni torna sul meno 3 con il canestro dalla lunga distanza di Brigato. Risponde con la stessa moneta Gianpaoli e Livorno al primo riposo può gestire 6 punti di margine. Nella ripresa sembra cambiare nel secondo quarto sembra cambiare la partita quando Bruni trova per due volte Fratto e per un Arrigoni per il 20 pari. Un break nuovo però degli ospiti che allungano e arrivano addirittura fino al più 9 con la tripla di Gianpaoli. Una tripla sulla sirena di Arrigoni rimette parzialmente le cose a posto per il 29 a 35 dell'intervallo. Nel terzo quarto il primo vantaggio arriva con il canestro e fallo di Francesco Fratto al 26esimo per il 42 a 41 della Paffoni. L'ultima fiammata di Livorno con Mastrangelo per il 50 pari poi negli ultimi 40 secondi arrivano due canesti incontro il piede della Paffoni per il 54 a 50. Nell'ultimo periodo ci sono le tripli di Arrigoni e di Bruni che incanalano il match sui giusti binari. La Paffoni dunque va a vincere 79 a 64 conquistando la diciottesima vittoria in campionato e allungando nei confronti di Firenze. Sconfitta Dempoli.